Ho camminato nel deserto, ho disperato al cielo aperto, ho strisciato sui ginocchi, implorato tutta occhi, ho fuggito le paure, aspettate e nominate, ho sotterrato i pregiudizi, ho incrociato certi vizi, diasimato il mio passato, ho creduto tutto andato, ho dormito con la morte, buttato i giorni in cose storte, ho sentito freddo e gelo scomparire il mondo intero, ho gridato di dolore, bastonato questo cuore, ho spezzato ogni certezza, annullato anche me stessa, fatto il vuoto, dentro e fuori. Poi ho temuto il tuo silenzio e ho lottato col nemico, preso a pugni, fatto amico, abbracciato lungamente, senza dire proprio niente. È ripartita questa vita, col deserto e il suo richiamo. Lascio indietro la carcassa e tengo stretta per la mano la bambina che ne è uscita, la nuova donna che tanto amo.